Vergine adorata, mia bella bambina, nipote seducente. Oh, la vista della vostra innocenza mi fa dimenticare il mio sesso e mi trasforma in vostra zia, la quale vi ha tanto caldamente raccomandato a me. Non è un'idea piacevole. Mi annoierò a morte nelle sue tristi sembianze. Conosco ogni punto della sua anima. Taccio sul resto. Ma questa felicità che pende fra le mie gambe, pregate con me che insorga contro la mia virtù e chiudete l'abisso dei vostri occhi prima che cinghiotta. Sì, questa felicità mi fa quasi desiderare lo scambio. Certo, vorrei poterlo cambiare questo mio sesso. Qui, all'ombra del pericolo di perdermi tutto nella vostra bellezza, soltanto il piacere può togliere la benda all'amore e fargli vedere attraverso il velo della pelle la rozzezza della carne, indifferente nutrimento delle tombe. Dio deve averlo voluto, no? Perché altrimenti l'arma del volto, oh, se foste brutta. Unica garanzia contro il peccato originale è liberarsi a tempo degli attributi della bellezza. E neppure questo basta. Soltanto ad uno scheletro non può accadere più nulla, se non i giochi del vento con le sue ossa, al di là del peccato. Sento il rumore che il tic-tac degli orologi del mondo ingaggia contro la vostra bellezza indifesa. Il solo pensiero che questo magnifico corpo sia esposto al logorio degli anni, che questa bocca debba disseccarsi, questo seno avvizzire, questo grembo raggrinzirsi sotto l'aratro del tempo, ferisce così profondamente il mio cuore che voglio farvi anche da medico per aiutarvi a nascere alla vita eterna. Voglio liberare l'angelo che dimora in voi e inviarlo nella solitudine delle stelle.